La storia e un po' pure la leggenda racconta di feste sfarzose dove i principi imperiali amavano mescolarsi tra la gente, tra il popolo. Alle volte, tra balli e musiche, piovevano ducati e fiorini raccolti dai francavillesi nel giorno di Carnevale. La storia, un po' pure la leggenda. E poi i tempi moderni, con una città degli imperiali orfana ormai da qualche anno di una sfilata di carri, l'associazione imperiali di Puglia ha riportato tra le mura del castello e tra le strade del centro storico gli abiti di quei tempi passati. Abiti sfarzosi con le dame più belle a braccetto degli uomini più eleganti, tra la musica di chitarra e mandolini e la fierezza del proprio retaggio. La storia è un po' pure la leggenda. La città degli imperiali ritrova il suo carnevale tra suoni e colori di un tempo passato, oggi finalmente ritrovato.